Coltiviamo la nostra storia, coltiviamo il nostro futuro. Da coltivare deriva la parola cultura. E la nostra è cultura del lavoro, del fare, del fare bene. La nostra è cultura d'impresa. Da 1600 anni tracciamo rotte e continuiamo a costruire le navi che le percorreranno. Modelliamo i nostri territori, ne ricaviamo lavoro e ricchezza con un rispetto capace di promuoverli a patrimonio dell'umanità. Produciamo bellezza, da sempre. È la nostra vocazione. La diffondiamo nel mondo, dalle passerelle della moda allo sport. Conserviamo antiche tradizioni e generiamo nuovi saperi. Nei nostri distretti delle eccellenze, che condividono storia, cultura industriale, tessuto sociale, coscienza del proprio ambiente. Siamo un sistema policentrico, ma coeso e interconnesso. Una trama invisibile e tenace lega insieme il nostro passato e la nostra visione. Il nostro territorio e le nostre vite. Il nostro fare impresa e le nostre università. Ci spingiamo sempre verso nuovi orizzonti. L'innovazione, la sostenibilità ambientale e l'economia circolare. La responsabilità etica e sociale. Siamo questo straordinario sistema virtuoso. Siamo capitale della cultura d'impresa.